ecco nuovo adagatelo sul lato aggiungete una zampa poi un'altra ehi tu dove vai ovetto resta qui dai torna indietro bravo vieni avanti ancora un po ecco adesso non muoverti più bene ora aggiungete una coda ma no non quella neanche questa questa va meglio ma non è ancora quella giusta oh finalmente adesso le ali stop fermati queste sono troppo grandi ma dove stai andando vuoi scendere sì o no grazie guarda che se non la smetti ti leggo ricominciamo mettiamo due ali piccole ma carine perfetto un bel collo una testa due occhi una cresta e un becco ed ecco una gallina coccodè coccodè ma cosa fai gallinella ti sei addormentata o ecco nuovo ciao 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 Grazie.